musica musica non va bene non va bene portaci in alto musica musica Tutta la mamma, un bel! Ma guarda i signori, cari signori, io gli ho pieno buono e sono schifo! E metti, e metti, invece da parlando! Avete suonato il gioco qui? Posso di nuovo continuare con il gioco? Avando della maglianza! Vabbè, un fan! E l'anica! Desidera che soccate signori? Sì! Do you get it? No! Do you want it? Yeah! This is a new shit! Stand up and fix! No! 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 No!